vendo il gelato! vendo il gelato! vendo il gelato! andiamo a comprare del gelato! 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 ciao! posso avere del gelato per favore? certo! quale vuoi? voglio del gelato al cioccolato per favore! voglio il gelato! sbrigati! ecco i soldi! ed ecco il fantastico gelato! ciao! ciao! finalmente! ora posso avere un gelato! ho aspettato troppo tempo! vendo il gelato! vorrei un gelato per favore! dammelo! soldi per favore! soldi? non ho soldi! niente soldi! niente gelato! vendo il gelato! che gelato delizioso! molto buono! non ho soldi! posso fare l'autolavaggio! che bella idea! sì! ragazzi! ho fatto un autolavaggio! guardate! ragazzi! chi vuole venire al mio autolavaggio? se la vostra auto è sporca! venite qui! forza! tipo 1 10 dollari! tipo 2 20 dollari! tipo 3 50 dollari! chi vuole venire all'autolavaggio? chi vuole venire all'autolavaggio? oh! non c'è nessun cliente! ehi! laggiù vedo un cliente! chiediamogli se vuole venire all'autolavaggio! ehi! ehi! tu! vuoi venire all'autolavaggio? no! cioè! anche no! la mia macchina è completamente brillante! non va bene che hai l'auto pulita! ora mi aspetta un altro gelato! uffa! no! non ho clienti! ho un ottimo piano per queste vernici! potrei fare una macchina gialla! ho un ottimo piano per queste vernici! mettiamo delle vernici gialla sulla macchina! oh! torniamo alla nostra macchina! autolavaggio! chi ne ha bisogno? ahhh! eh? oh? che cosa? che è successo? oh no! devo andare all'autolavaggio! ehi! il mio cliente sta arrivando! vado all'autolavaggio! oh! che cosa vuoi fare? oh! vediamo! tipo tre per favore! grazie mille! grazie signore! ora pulirò la macchina! e ora un po' d'acqua! forza sbrigati! voglio prendere un altro buon gelato! asciugo la macchina ed è finito! la tua macchina ora è pulita! puoi salirci! finalmente! grazie mille! che dire! è perfetta! sembra davvero molto pulita! grazie! ciao! ciao ciao! ora posso prendere il mio gelato! Vendo il mio gelato! voglio comprare del gelato! soldi per favore! grazie! veramente il mio gelato! grazie a tutti! grazie a tutti! grazie a tutti! Grazie a tutti.